mistero occhi tristi che guardano il mare seduta sulla spiaggia con lieve vento che le danza attorno lo sguardo fisso su un punto lontano i suoi pensieri lei è lontana da chiunque le stia vicino difficile dirle qualcosa è elena che guarda il mare o è il mare che guarda elena le sue onde si alzano ma lei non se ne cura cammina sulla spiaggia potrebbe essere l'alba potrebbe essere il tramonto comunque è sola coi suoi pensieri il suo sguardo rivolto a chissà dove si copre il seno con le braccia si getta in acqua sparisce dalla nostra vista